Oggi andiamo a reagire agli stranieri che assaggiano il cibo italiano. Vabbè, dai, oh, stanno tutti a rompere i coglioni tutto il tempo. Mamma mia, oh, che palle! Il cibo va fatto così e non si può fare questo e non si può fare l'altro. I miei capelli stanno andando dappertutto. Quindi, vabbè, mi sono detto, dai, facciamo sta reaction un po' diversa, o famo strano, come direbbe il gran filosofo Carlo Verdone. Dai, andiamo a vederci il video. Hello. Hi. Ciao. Ma che è sta roba? Hello. Ma quante sono? Mamma mia, ma che è? Devo essere in 5 per dare la review. Ciao. My name is Colin. Mohammed. Yeah. I'm from Cavite, Warsaw. China. Di dov'è? Colin. Mohammed. Yeah. I'm from Cavite. Cavi? Dov'è Cavi? Cali forse, no? Ah, ma non ci sa, ma perché ci stanno i sottotitoli in neerlandese? Warsaw. China. From New York. I love Varsavia. it. Oh, I love this food, really. It's simple food, but it's really full of flavor. In Brazil, I listen about Italian foods. You eat a lot of pasta? Pizza, pasta. Sì, mangiamo sempre pasta. È vero che mangio tutti i giorni pasta. In Thailand, I cook it so many times. Sono sicuro che la cucini è abbastanza schifosa la pasta. Vabbè, dai. It's easy to make, you just boil the water and put the pasta in. I put in the pot and I leave it 15 minutes. E poi una volta che è pronta la puoi mettere attaccata al muro e ci sta scritto vota Giorgia Meloni. Or get and put into wallet. When the pasta is talking to you. Okay, it's good. I don't make tomato sauce. Avete mai provato a fare sta roba? È vero quella roba che dicono, che se lanci la pasta e si attacca al muro è pronta, però non ci ho mai provato. In realtà lo compro. Pure io, mai fatto in vita mia. No, dai, scherzo, ma ogni tanto lo faccio. We put ketchup and then a grated Oh mio cheese. Dio. A little ketchup to make it red. It's good. Cioè, io posso, cioè io sinceramente posso capire che mi dici, vabbè, non capisco un cazzo di cucina italiana, per carità, se sei mai stata in Italia in vita tua, ma che faccia? Però, cioè, scusa, ma tu ci metti il ketchup soltanto per farla diventare rossa? Ma che problemi mentali c'hai, porco Dio, cioè, vabbè, Yummy. Egg, bread, some milk, some beer, just the tomato sauce. And how do you call this dish in Spain? Amo la Spagna. I know it's just from the supermarket, it's like this. Eggs, salt, water. Put a little Italian love in there and make things happen. È così che si fa. Okay, bring it. Do you have one device for mix some things? It does need. Beh, il brasiliano è il più esperto, vedi, sei lì che dice mi devi insegnare bene tutto quanto, non vuole fare errori. Vongole con ketchup. Mi fa cagare il pesce, quindi boh, non so se si mangia col ketchup. Mai mangiato in vita mia le vongole? I think even Italian would like chicken or on pizza. Me piace il pollo sulla pizza. Oddio, sulla pizza ci metti il cazzo che vuoi, ci metti pure, boh, non lo so. Mi piace la sbarra, mettici pure quella sulla pizza, che ti devo dire? Boh, non lo so, ma a gusti, no? Che ti devo dire? Chi sono io per giudicare? C'è. Che? Aspetta. Or on pizza. Sausage. Ma come? Dove cazzo la vedo la sassi? Ah, sì, vabbè, ma dov'è Don't know. È un tonno sta roba? Capisco manco io. Questo, scusa. Vabbè. Bacon, carbonara. Salsiccia e friarelli con vodka. Patate, riso e cozze con soia. Pizza all'americana. Buon appetito. And there you go. Lo fa tutto veloce per non farsi insultare, ma qualche insulto è già arrivato.
Pizza con ananas. No, beh, raga, cioè, per carità, a me non me ne frega un cazzo se ci metti l'ananas sulla pizza. A me l'ananas fa impazzire, però, porco Dio, ma metterci l'ananas con lo sciroppato? Ma piuttosto taglia il frutto e metticelo sopra, ma quello sciroppato, ma che schifo, dai, ma... tutto oleoso, ma... Se ci metti il frutto, per me ci può stare. È passabile la pizza con l'ananas, eh? Però se ci metti questo qua, tutto, no, è troppo, diventa dolce, ma che schifo. Pasta con cappuccino. Vongole con parmigiano. No, non si può mangiare il pesce col formaggio. Il formaggio ci sta su tutto, dai. Raga, io non ho mai mangiato pesce in vita mia, però formaggio sta dappertutto. Io quando mi faccio... Io l'unica roba che mi mangio di pesce è il tonno, quello in scatola. Ma sapete quante volte ci metto i fiocchi di latte, mischio con il tonno, con il pomodoro, insalata? Ci sta di brutto, perché non ci stanno le vongole con parmigiano? Do you know that every time you say that there is bacon in carbonara, a grandmother in Italy dies? Ma meno male, porco Dio, ma meno male, una rompicoglioni in meno. Io l'ho sempre fatta tutta la mia vita la carbonara con la pancetta. Ma che palle, ma vaffanculo, nonna. Ricomincia, ok. Sushi italiano? Ma come sushi italiano? Che sta a dire? Che sta a dire? Sushi italiano. Ah, gli fanno vedere com'è il sushi italiano. Ci rimane male. I never seen it. Ah. La vera mozzarella. Ma io sono nato in Italia, porco Dio, ho mai visto una mozzarella così. Cacio cavallo. Non ho mai mangiato il cacio cavallo in tutta la mia vita. Era un cavallo. Vabbè, dai, ha vinto tutto nella vita. Delicious. La colazione del sud, porco Dio, che ci sta a metterli dentro? Mamma mia, ma che è sta roba? La colazione, porco Dio, ma che ti mangi per cena? Much better. Mi piace la vera mozzarella, non quella spagnola. What do you do with mozzarella's milk? Guardala, non si sputa nulla, si ingoia tutto. Americans may have a couple things in the world, but this is pizza. The original is the best. Cool. La scarpetta. L'avevo detto, questo era il migliore di tutti, vedi? Questo è un vero turista che rispetta la cultura e tutto quanto. Ed è quello che tante persone dovrebbero fare, anche italiani quando vanno all'estero, eh? No. Nunca potremo carnata e la carbonara. Is it bad? Carnada! Ma che cazzo dice carnada? Io sempre se devo dire panzetta. Better than paella or not? Vabbè, dai, ti vuoi far insultare, dai. Cazzo, io pure la paella non l'ho mai provata. Non sono mai stato a Valencia, di buono. Se ci vado, assolutamente provare. Qua di coniglio mi hanno detto che è la più buona che ci sia. Porco Dio, sta cazzo di mosca. Vaffanculo. Visto? Spanish paella. La prima lingua che devi imparare è la tavola. Oh, ma ha rotto il cazzo sta nonna. Se ne vada un po' a fanculo. Italiana, sei già prima volta sushi. Beh, voi non mangiate con le no. Bacchette? No. No. Mi sono ripato fish sheet. Però così è meglio. Non ci capito perché si macchiate comunque. Ci vuole troppo tempo, capito? Cioè. Vabbè, dai, era un video abbastanza interessante. Dai, se volete che facciamo altre reaction sul cibo, boh, ditemelo. Questa è una dell'ultima ora. Vabbè, dai. Ci vediamo alla prossima.